Buonasera ragazzi, sono molto molto felice di vedere Mi state facendo divertire tantissimo Prima di tutto saluto Manuel Perché lo adoro Non sei un ultimo, sei il numero uno Ti adoro Buongiorno, buonasera, scusami Alex E Carmen Ciao Franci E le tre girls, Lulu Tu hai una tenerezza dentro Hai un amore da dare dentro Che poche persone ti possono capire Ma siccome io sono una mamma Ti aiuterò a capire come Crescere e reggere la vita in maniera più Tosta Perché nella vita a volte ci vuole anche un po' di Si chiama Napoli, cazzimba Madonna che bello rivedete Ti ho visto da poco a Roma Per cui piacere di rivederti Mi hai fatto piangere l'altra sera La tua mamma assomiglia tanto alla mia mamma Ed è stato un momento Così intenso Così forte Che mi sono sentita veramente vicina a te Sia per le cose che abbiamo vissuto purtroppo Insieme Non insieme ma In comune Grazie